Ciao tifosi, Salernitana-Napoli, Inzaghi se la prende con l'arbitro. Analizzando la decisione dell'azione in cui è avvenuto il gol del Napoli, c'è stato un errore oppure no? La sentenza della Gazzetta. L'edizione odierna della Gazzetta dello Sport analizza l'episodio da moviola che ha caratterizzato il match tra la Salernitana e il Napoli. Il tecnico della Salernitana Filippo Inzaghi, dimenticando evidentemente quanto non prodotto dalla sua squadra per tutti i 90 e passa minuti col Napoli, in conferenza stampa se l'è presa con l'arbitro. Per il tecnico i Granata hanno perso causa del direttore di gara, o meglio del guardialinee, colpevole di non avere ravvisato un fuorigioco in occasione della prima rete della compagine allenata da mister Rudy Garcia, quella di Giacomo Raspadori. La Gazzetta dello Sport fa chiarezza sull'episodio. L'episodio clou è quello che porta al gol del vantaggio del Napoli di Raspadori. Errore grave del guardalinee Liberti che non segnala un fuorigioco all'inizio dell'azione di Olivera sul passaggio di Di Lorenzo. Poco dopo la Salernitana recupera palla, prima di riperderla poco dopo, e comincia un'altra azione. Da protocollo VAR la tecnologia non può intervenire. Il fuorigioco andava fischiato live dall'assistente. Giusto quindi il mancato intervento della tecnologia. Qual è la tua opinione? Lascialo nei commenti qui sotto e discutiamo. A presto amici miei!